faccio così. No, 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 no. Tu vuoi per dire se non ci vai, perché tra poco dovrei morire. Sì. Ti do il veleno, sei contento? Meno male, farò sempre piacere se notizie. Cesarino. Che vuoi? Ti posso chiamare Cesare? Chiamami come ti pare, ma io me ne devo andare. No, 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 ti voglio chiamare Cesare perché è il nome di un grandissimo uomo, il più forte di tutti. Davvero? Aveva la fronte alta come te, gli occhi azzurri. Anche tu hai gli occhi azzurri. per tutti gli dei che sono. Così ha un occhio solo. Un occhio solo? Sì. Che metti paura? Aspetta che l'altro lo ritroviamo. Ritroviamo. Ecco, adesso ce n'hai due, sì. Uno. Uno e due. Credo, non mi mandi da quello dell'assicurazione. Non può andarci lei per me. Lei può spiegare che non mi sento bene. O che mi hanno trasferita a New York. O che si è guastata la macchina. Sì, così. Dica che la macchina ha una gomma a terra. Lisa, ma di che diavolo sta parlando? Che macchina? Che gomma a terra? Oh, no, no. Sono proprio stupida. Non gli può dir niente della gomma a terra. Perché non sono amici miei. Ma lei mi è amico, vero? Era l'unico modo. Sarebbe andata avanti per chissà quanto ancora, per sempre. Cioè finché lui era vivo. E si è bucata la gomma. Voglio dire, non si è bucata. Ma come facevo se no a farlo scendere dalla macchina?